Sacco pieno, così. 3! Mezzo sacco, così. Metti sacco, no. Finori spetta, quello che dico io, fuori. Ha ha ha, hai perso. Facciamo un'altra prova. Ok, a posto. Allora, fai il progiorno, ma ti metto il colore. Eh eh eh, decido io. Sacco vuoto. Sacco pieno. Ok, iniziamo. Chi sveglia, fuori. Siamo pronti? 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 Sì! Ah, allora. Sacco vuoto. Sacco vuoto. Sacco vuoto. Sacco vieno. Sì, veloce adesso. Sacco vuoto. Sacco vieno. Sacco vuoto. Sacco vieno. Sacco vuoto. Thomas. È perso. Sì, velo qua. Io volevo dire mezzo sacco, invece Anna dici, dici sacco vietà. Sì, dici sacco vietà. Sì, dici sacco vietà. Sì, dici sacco vietà. Uh... Vieni qua, vieni qua, vieni qua, qua vicino a me c'è un pregio, vieni qua, vieni.